Oh che giorno, oh che giorno, oh che giorno d'allegria, che delizia, che delizia, che delizia, che gode, per gli sposi, per gli sposi, per gli sposi, questo sia un principio, un principio, un principio di piacere. È il soprano, Ramoman, non riesco a trovare una voce di soprano. Che peccato, andiamo avanti, sempre lo trovo questo soprano. Andiamo avanti. Allora. Viva, viva. Viva, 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 viva la sposina, pien di grazia, pien di grazia, pien di grazia e di beltà. È una rosa, è una rosa, è una rosa in verità, in verità, in verità. Signora. Ma che è? Steven Cantan! No, signora, era una pazzia, vedete. Che le sapete? È stato convertito. Ma no, seguitate pure perché mi facete piacere. Dovete sapere che io amo il canto, amo la musica, amo l'arte. Oh, signora, che possiate essere benedetta. Grazie. Amate la musica? Ma sicuro, certo. Non siete come il nostro principale, che odia la musica ed è nemico della poesia. Ma caro Don Peppino, il vostro principale, disgraziatamente mio marito, non è un uomo, è un animale qualunque. Ma recite che Steven Cantan. È un coro che ho composto io da cantarlo in occasione domani sera del matrimonio della vostra figliastra. Sì. Ma non sia mai lo sapesse un principale nostro, sarebbe capace di licenziarmi. Ma vi assicuro, signore, che mi è uscito un capolavoro. Ma come? Sì. Voi sapete la musica e siete capaci di scrivere un coro? Io scrivere un coro? Signor, ma io ho scritto delle opere colossali. Scrivere un coro? Sì. E come va poi? Signora, non sono stato compreso. Sì. Oppure diciamo, non ho avuto tanta fortuna. Sì. Io, un genio, un artista, essere ridotto qui, in da questo magazzino, a fare una spedizione di fichi secchi. Sì, è un ordine di aring. Sì, signor, ma vi assicuro che quando tengo un pochettino di tempo scrivo delle poesie e ci adatto la musica sopra. Che volete? È l'arte che me lo impone. Sì. Dovete sapere che sono stato un pochettino sfortunato anche nel cognome. Se invece di chiamarmi Rosso mi fossi chiamato Verde, a quest'ora sarei un secondo Giuseppe Verde. Guardate, una differenza di colore. Perfettamente, signora, perfettamente. E quindi quel coro lo cantate domani sera? Sì, abbiamo bisogno ancora un paio di concerti. C'è sta Luigi e Gennarina che stonano come due cani. Piano. Ma da questo momento in poi non ci dobbiamo più preoccupare. Siamo protetti dalla signora. No, scusate, Don Peppino, no. Io non ci sto, io non voglio mischiarmi in mezzo a queste cose. Quello è un uomo terribile, non voglio mai uscire. E sentisse che i giorni del magazzino sono protetti da me. Succede a Ria Nuchiassa, succede a Ria. Pensate che da me tra gelosia, che io non mi posso affacciare manca la finestra e quando voglio uscire un poco, la giosci solo qui, solo se c'è lui dietro. Questo poi, signore, ha ragione. Ma che ragione, scusate, qua
qua si tratta di rendere infelice una donna. Io capisco che non può essere geloso, ma arriva a quello punto poi no. Chi la iera da sapere che la puta caiola ne ha fatto fuori l'uccello. Gesù, e perché? Perché dicendo che io a quell'uccello c'ero troppo affezionata e io non potevo soffrire sta cosa. Affezionata all'uccello, signore. Oh, caro Don Peppino, qua l'affare è serio. Chi il papà perché era ricco, papà Mure ti fa sposare per forza. Io mi ho passato che tu hai, vrito. Ma per esempio si lo trova a casa, fa afferrare un pazzo. Luigino! Uè, ma è isso? Signor, sto non Non decide che stai peccando, decide che stai peccando. Luigi, Peppino! Gianna! Gianni, ti sto chiamando a 3 ore, ti sto chiamando. Figli che si manda alle B, falle pulite. Là stanno i figli secchi che stanno a buttunare. Va presto. Ti sto chiamando a 3 ore. Ma qua non posso pensare tutti io. Cose nostre. Che se l'ha già fatta? Che ste pure l'ha già fatta? Che ste? Ecco, le B. Peppi, quest'anno le 65 lire di Don Vincenzo. Cancella il debito, non ti scordare. Non sta sempre a capo mezzo e nulla, ma raccomando. E che se l'ha fatto? Dove sta Luigi? Che dai, dove sta Luigi? Ha preparato Luigi, mamma mia! Un carrettiere, l'hai preparato! Ma sapete che ogni mattina si deve preparare il carretto per la spedizione a Napoli! Ma ve l'ha già ricordato sempre! Ma un po' di iniziativa, da poter tenere! La pensione stella! Aspetta ancora la consegna, la pensione stella! Guarda qua! Oh Michele, prepara la spedizione per l'olio a Sirena! 2 sacche noce e 2 cascini di Busetto, va! E pure l'ordine per Don Antonio Commerciante! 6 7 conserve, va! Ma lasciala fuori! Non vuoi cantina? Lasciala fuori! E urtare sacca fuori! No, cartinai! Va! Lascia cacciare! Ma tu che sei andato? Io non trovo, ma non pigliare, aveva bisogno! Noi aveva bisogno di essere pigliato a causa, aveva bisogno! Ma io non voglio dire! Io stamattina aspettavo una persona di fiducia, fosse venuto qualcuno che mi cercava, qualcuno per me, per stamattina! Io non so se tu non dato la Michele, Michele, è venuto qualcuno per me! Sì, signore. Mannaggia! È venuto il giovinotto. Ha detto che soltanto di nave. ma chi era? Perché non le fate aspettare? Ma è rimasto un biglietto da visita. Felici sono stato. Un giovane non è aiutato. Dai, sta ascoltando. Perché le fatti ma? Le fatti? Perché le fatti? E chi l'ha identificato facendo un cinema? Vabbè. Ma premessa di mia moglie è qua. No, così. No? Mi sente l'attore? No, guardare le cose. Di che? È stata mia moglie qua. Peppino. Peppino. Rimessa di mia moglie qua. no, quando mai, me lo assicuro io, qua non è venuto. Peppino. Mi sente l'attore mia moglie, è stata mia moglie qua prima. No, non è venuto. No? E allora sto condannato. Sto condannato, voi. No. Più ci penso e più capisco che ho fatto malamente a funzionare da voi. I vecchi, che la giovane. Tengo una gelosia che mi fa morire. Mi mette a paura che pure l'anima può pigliare. La cameriera con tutte le visagge mi si vicina. Non è buona, non mi dà affidamento. Ci vorrebbe una persona di fiducia. Un felice, una persona di fiducia. Incredibile. Tanto più da domani, quella mia figlia si deve sposare. Sto gasolina a casa. Chi mi controlla? Concettello! Che sta? Concettello, che sta? Concettello! Segno! Che sta? Segno! Concettello, che sta? Che sta? Concettello! Che sta? Palle, che sta? Bene, ma va E che tu che fa? ma va E parla? ma voi volete sapere che famo gliela vostra quando voi non c'è stati, o vero? Perché? Ma tu lo so? No, aspettate il momento. E parla! Ma dite, se non state
capito? Oh, cacciuttiero. Hai capito? Giulio, hai capito? Ma perché? Fermati, Perché aspetta, vai di qua. Ah, ci capito, non c'è, il gioco cacciuttiero, hai capito? Non è che mi va a vedere un testo, hai capito? Non capisco neanche questa attenzione con cacciuttiero. E hai da vedere quanti vasi colorato. Quanti vasi colorati? Ah, ma stato cacciuttiero. Abbassa. Ah, ma stato cacciuttiero. Abbassa. Stasera a Ciro cacciuttiero. Poi vai a esagerare. E chi ne dai basta cacciuttiero? È esagerato, non faccio Così stai, va dopo, va. Se tu sei come mi Sì, dai. Ma raccomando, stai con gli occhi spalancati, controlla mia moglie, tutto quello che fa, riferisci. Spalancata io! Obliga, vado a Sì, pescare! vai. Ma perché andare a imparare il gioco cacciuttiero? Boh, cacciuttiero è meglio me. Cioè, non posso fare così. Non può imparare. Ma si dove uscire? Perché? Ma che stai facendo? Peppi! Ma fu stato pazzo! No. Ma che stai facendo? No, sto assommando certe cifre. E che fai? Insomma, buttando dietro? No. Siccome non mi trovavo con il conto, dicevo tra me e me. Sei pazzo. Chissà, Sei pazzo. dove sarà l'errore? Che sei pazzo. Dove sarà l'errore? Che sei pazzo? Ma diceva, ma sta cambiare Don Atanasio, ma che sta? Che salta fa che cambiare? Che salta fa? Salta in cassa, no? Che salta c'è sta mamma? La facciamo crescere! Ma tu, Peppi, vai a incassare questa cambiale? Sa sti. Va, fammi presto. Subito. Che salta fa? C'ha la cava tu. Chi è che lo caccia? Chi l'è pazzo? È incredibile. Aspetta, a quel sommo portandolo dietro. E sommo portandolo dietro. Incredibile. Che è stato? Che è stato? Che è stato? Ma non signor! Che è stato? Che è stato? È Paolo, che è stato? È un momento! È Paolo! Figa! Che è successo? Ma Motti! Che è successo? Guarda che la signora ha avuto una visita. La visita? È venuta Perché? a comare insieme al figlio. Con il figlio in coppa? Quello! O figlio vicino a mia moglie? Oh, figlio, ma che ne tiene tu risciano, Don Pasquale? Vabbè, che c'ha zecca, quando un vicino hai visto, te fu un piattino, andiamo in coppia. Quella ha sputtato mi ha detto però che masciato per la meccanica. No, dentro, con due noci, vedi noci, E morendo, andiamo in coppia, sto creatore vicino a mia moglie. vabbè. Andiamo in coppia. Oh. Michele, io vado in coppia, sta con Marco figlio, ha portato figlio vicino a Guglielmo, capito? Si vede qualcuno, falla aspettare, non lo fai, falla aspettare. Oh, compare, vieni a chi sta lì. No. Da quando censurato non ci può voluto niente più. Ma quello però avrà ragione, che la moglie è buona assai. Io quando la vedo, che saccio, mi sento fa proprio la carne pocuno, mi sento Buongiorno. come va da queste parti? So per un affare. Come fai? Io che faccio? Io voi sapete, io ero giovane di notaio. Ah, sì? Avete l'occasione di trovare su vostre fatiche e voi vedete faccio lo scrivano. Ma il tuo principale si chiama Pasquale Catone. Pasquale? Sì, Don Pasquale, ricco negoziante. Certo. Benissimo. Senti, ma prima fosse venuto un giovane che si chiama Felice Ciosciamocca. Certo che è venuto giù un giovinotto, ma gli ha mandato pure un biglietto da visita, diceva che tra poco tornava. Sangue di bacco! Perché t'ha già fa impazzire il rosato. Veramente? Perché? Per un servizio che io ho combinato. È una rivincita che mi sono voluto prendere, capito no? Tu con tutto coso, però mi raccomando. Sì, non ci sta nessuno che dice. Questo Felice Ciosciamocca è un mio amico carissimo, strettissimo. Ci conosciamo da almeno 15 anni. Tanto tempo. Hanno fatto scuola assieme, figurati. E ci volimmo un bel fraterno come due frati.
e abbiamo l'abitudine di farci degli scherzi scambievoli, sai? Ma senza cattiveria, così, per perdere tempo. Qualche mese fa, chi mi chiamò convinto? Si è beccato. Io mi dovevo sposare una giovine che mi portava 30.000 lire di dote, Michele. Il padre e la madre, due persone, benissimo, la mamma, donna di chiesa, per carità. La sera doveva andare a firmare il contratto. Essendo giorno di carnevale, chi le come fa? Mi fa capitare una lettera scritta da lui, ma firmata da mio socio, per cui diceva: carissimo genero, essendo carnevale, ho pensato di firmare il contratto con gli invitati vestiti in maschera. E ti ho voluto avvisare in modo che tu ti prendi anche un bel costume e fai una bella sorpresa. Così ci divertiamo. Michele, ti va a presentare la sera vestita in ticciolo! Con tutte cosciavore, tutte pittate! Ma Tarzan! Che lo sa? Allora il padre e la madre si offesero ci e credo. scapparono e non mi vogliono più dare la figlia in sposa. Tu hai vissuto a Tarzan alla cerimonia, scusa. La mattina dopo incontrai l'assassino e mi ricetti che la lettera l'aveva invitata lui. Non volevo far saltare il matrimonio per non far rompere l'amicizia. Cazzo, per 30.000 lire dote, Michele. E meno male che non amici affezionati, Ma però scommetto che tu vuoi la preda in tasca. Dici, che preparati, Qualche giorno fa, lui si rivolse a un mio zio onorevole, chiedendo di essere impiegato, non lo so, come segretario, sai. Mio zio scrisse un principale tuo, proponendogli questo giovane di fiducia. E il tuo principale accettò. E stamattina aspettavo la lettera di presentazione. Io l'avevo fatta, andai da mio zio e gli chiesi di scrivere la lettera come gliela dicevo io. Che lo facessi per fare? Alla fine della lettera ci sta scritta la cosa, Michele, quando leggi, ci facevi imbellesare sempre a me. Ma voglio sapere! No, come ne devo andare? Non voglio che viene e mi sorprende qua. Io me ne vado, torno domani e dico tutte cose, Michele, ma raccomando, salve buone, salve buone. La capa dell'unità del Cristo. Questo significa proprio quando uno non ti vita più pensare, chi lo sa, così Enrico tende sulla S e ci fa passare qualunque coliglio. No! Io sono tuo padre e voglio rispetto, capite? Ne parla così, me paese con rispetto. Io vi rispetto, lo so che mi siete padre, vi voglio anche bene, però non è detto che mi dovete rendere felice per tutta la vita. Io non lo voglio. È Monica, a così danno imparare a rispondere, è Monica. Tu devi scusare Don Carlucci, capito? Hai capito? Io non capisco che lei non bravo giovane, è onesta, è coraggiosa, tiene una gran premura per te, ma da tu! Per voi tutte queste cose bastano, per me no! Ma perché? Papà è rozzo, è antipatico, è arrogante e tiene certi modi. Uffa! Io mi voglio sposare un giovane, gentile, aristocratico. Paccara di pigliasse! So 6 mesi che facciamo questo, so 6 mesi! Appena arriviamo sotto, tu vieni e dici che non ti vuoi scusare! Gli ho dato la parola e domani sera sa da firmare un contratto, hai capito? Ma io! Sì! Va qua! No, mamma mia! Che bella educazione! Giova! Questa è la mica. Ma che ne sacci, è la terza volta che mi convinci sto mattino, è la terza volta, appena arriviamo sotto, appena viene un notare per firmare un contratto, che la se ne viene, non ne voglio, non mi piace, non è all'altezza mia, mamma, date qua la mamma, c'è la casa, ma ti può mettere a paura, chi non capisce, è malandrino, può darsi che mi fa qualche cosa, Avete ragione. ma tu stai assurriendo con Murianco. Non mi firmo, Non mi firmo. talmente la forza catena. E quindi capisci, no, mi metto a paura.
Io bevo, faccio primo sprofondo. Che è stato? Non c'è, che è stato? Non c'è! Che è stato? Che è stato? Non c'è! Parla! Che è stato? Che è stato? Non c'è, che è stato? Parla! In un momento, Pavotti! Che è successo? Che ha fatto, signore? Che ha fatto? Calma! Che ha fatto? Che ha fatto? Arruglia la rosta. Che ha fatto? Si sta lavando la faccia. È una lava di faccia! Non è una cosa eccezionale, è una lava di faccia! Me l'ha già voluto dire, ma ci ha fatto male. No, vabbè, ma non è una cosa importante, no? E va bene, ha diritto sottico, padrone. Vabbè. Cambiamo. Nada volta. Nada volta, Ecco, te noce. No, ce l'hai che la vestita di secco, non me la tengo. Van Gogh. E va bene. La lava dei facce. La lava dei facce, che mangia fa? È cosa importante mi dici, no? No, la lava dei facce. Incredibile. Non ce la faccio più. Principale, sapete che il giovane dava gente prima. Non mi dice facciamo. Fallo tra sì. Grazie. Oh! Voi siete il giovane mandato dal deputato Carpi. Bravo. A proposito, mi raccomando di salutarvi. E non dimenticatevi il figu secco in butto. No, quelli già li stanno preparando. Bravo. Quello che il deputato ordina, io faccio. Quello per me è un onore, capito? Lo dite con l'amicizia con il deputato? Certo. Dunque, voi quanti anni avete? Io 32 anni e 4 mesi. Sì. Sono stato 10 anni a Napoli con Ravello. Da una Questa mezza. siccia. È facile, è suppressato. Ma vi non può capire. Scusate, Figurate. Dicevo, sono stato 10 anni a Napoli con Ravello. Però stesso io ho deciso di andarmene. Sì, perché non mi volevo mutare. Allora ho preso e me ne sono andato. E potete informarvi di io chi sono. No, ma non c'è bisogno. A voi mi manca il deputato. Assolutamente. E per me questo basta. Non mi preoccupate. Allora, questa è la lettera di presentazione del deputato che mi ha mandato per darvela e farvela leggere. Michele, va a dare una mano a preparare il figu secco, va? E se tutto con il deputato con il figu secco. Sta a preparare il figu secco. Vai. Favorite. Caro Pasquale, il porgitore della presente è il giovane che ti proposi. Egli fa per il tuo negozio, è educato, istruito e puoi benissimo affidargli gli affari tuoi. Devo dirti però che è molto disgraziato. A me ha confessato tutto. Fin dall'età di 15 anni è stato guardiano in un harem di Costantinopoli. Voglio bene perché se lo merita. Ti saluto. Bene! La lettera parla benissimo di voi. Che bontà del deputato, figuratevi, grazie. E allora voi da oggi lavorerete per me. Sarete il mio segretario. Vi darò 100 lire al mese. 100 lire al mese? Va bene. Troppo gentile, non mi aspettavo così tanto. Io vi metterò al corrente di tutti i miei affari, di tutti i miei segreti. Va bene. E spero che anche voi farete lo stesso con me. Sì, come no, dottor Spalla, voi sarete, che posso dire, per me un secondo padre. Grazie. Un secondo padre. Perché io dalla lettera ho capito che voi non siete felici. No, scusate, vostra sbagliata lettera, io sono felice proprio. No. Io capisco dalla vostra lettera che voi non siete felici. Come faccio a fare i documenti? Sono felice c'ho sciammo. No, avete capito male, dicevo, siete infelici. Sì. Non siete felici, non siete allegri. Esattamente. E parlane chiaro, scusate la Pasquale, non me lo capisco. C'è stato un frainteso. C'è stato un fraintendimento. Un po' qua, avete capito? Che? Un po' qua, Qui qua. cioè quando uno si sbaglia, vabbè, una intesa, si sbagliato. Un guiproppo. Ah, un guiproppo. Si chiama un guiproppo. Vabbè. Ma avete mangiato qualcosa? Volete qualcosa? No, hai fatto giro per Sorrento, si è aperto un poco lo E stomaco. non vi preoccupate, ora ci penso io, chiamo subito la camerina. Grazie. Concettella! Vi faccio preparare una bella bistecca di carne e un bel bicchiere di vino. Mi metti? Sì, così vi mettete in forza. Che avete bisogno. Ma Concettella! Poi Poi quando tornate, vediamo cosa fare. Ma vi faccio fare cose leggere, niente cose pesanti.
io saccio che vuoi dire la volontà. È caduto qualcosa? No. Dico, so che voi vorreste fare, ma... Vabbè, però non sta passando, va! Concentella! Concetta! E vieni qua! Faccio una bella bistecca e un bicchiere di vino rosso. Concetta, porta questo giovane nella stanza da pranzo sopra e propriateci una bella gustata e un bel bicchiere di vino rosso. Va, quando qua? Andate con la mia concetta, vai. A sto giovane. Qua subito trovo le difficoltà. Il capo ha comandato. Fai presente alla comanda. Bella gusta. Ma vuoi che me ne mangio dove gustare? Via, andate sopra. E via. Oh, disgraziato! Che compassione mi fa! Andiamo! Buongiorno. Siete facile, fuori ci sta, ricordiamo la voce. Hai visto, sei tutto rassiccato, sei tutto come la vicina. Ma poi domani si deve scusare mia figlia e sta ancora a Cristo. Che buoni, Stiamo ancora a sti cerimonie. non stai vedendo che faccio a fare, non buoni. Quindi si sta raggiungendo, c'è legittimo, non sai che succede. Saccio. Pensi che se pigliaia uno, non è volare. E perché? Però così niente, Vado a pigliare, vado vado a a pigliare. questa. Tocca a lui. Accomodate. Grazie. Io vi ringrazio tanto. Ma non basca. A me proprio chi studo un Carluccio. A me non mi piace. Anzi, ne scende. Ma non mi potete chiamare una damanetta. E come l'ha già chiamato? E come l'ha già chiamato? Ma scusa. Ma io quando ti mangia scusa la figlia vostra? E voi ancora mi chiamavo donna. Ma pare quasi una caricatura. No, ma quando mai? Non rispondo. Già dice nato. Facciamo così. Da domani. E voi mi avete chiamato tu. Vabbè, ci siamo capiti. Con tu. Sarà come che poi si può fare che succede il sì. Carlo, d'accordo fatto a Don Pasquale va a traire sì. Che è successo? Signora, sono cose mie. Piace. D'accordo, Ma perché? Che è stato, Carlo? Beh, quando è stato ieri, se viene un amico mio è stato vicino al tavolino al bar nella piazza centrale. Quando a un certo punto, stiamo pigliando una cosa fresca, no, calore. Quando a un certo punto sentimmo lontana tutto un vocino, gente che lucava, che si lamentava. Io e sta amica ci alziamo e andiamo a vedere che succede. Come ci avviciniamo, non bascà, come ci avviciniamo, tutto quanto se lo vuoi in aranza. Ma che è successo? Verettano a me tutto quanto zitto. C'è ma che sta succedendo a Camminizia? E tu vai un cielo curto vicino a me. Non da lui, quella è una signora straniera. Mentre stava passeggiando, cigaretta l'anello e brillante che ti fornì sotto la preda perciata. Sotto la preda perciata. Signora, sai te, lo può mai comunque che certo lo guarda ma lo poco anzi. Ma calà. E con due reti non bascai, con due dita. Io sai, la preda perciata. E la appoggiai vicino alla porta della bottega di Tonio Parrucchino. Come una salita. Bravo. Pigliano fiammino, scennetta a basso, pigliai la nera e c'oretta la signora straniera. Bravo, ma che cosa? Che non teneva come ringraziare. Che ci credi? Bravo. Che la si mettette a andare alla base in mano. Tutto a un tratto, Antonio Parrucchiere non va vicino a me. Don Carlo. La mossa preda perciata, chiama il tuo posto su. Facciai. E c'è ricetta. Nendo, chiama un guarda dei guaglioni tuoi e falla mettere lo posto su. Giustamente. E non bascia, quello che face vicino a me è chiamatela tu. A me. Chiamatela tu.
Wow, uno macro facetta fa una capriola lungo in terra, mi sa piazza sul rio. Mamma mia. Quell'infame che ha fatto? Che fa? Si è alzato e tutto di scatto cacciai un revolver in tasa. I poveri uomini non erano armati, non tenevano l'armatura. E che fa? Ma se non passasse, a tutti tre compagni suoi, la preda porciata a scettare da potevi tutti quanti con revolver a mano. E che va fa, povero? E che fa? Dicette, spara! E beh, chi lo si mettette nei posti, e gli schivava il pallotto. E il magalà. E lo spuzzato. Oh Pasqua, quelli finirono le pallottole. E beh, poi fui a correre appresso a loro. E corro. O ti appaia uno, poi sai in cima, non va a scuola. Dice, te vuoi te che te sa fa? Te sa scannà. Ma fai pena. Hai fatto buono. Oh, picchia, io me ne vado là. Mamma mia, che coraggio che tieni. Pasca, io sono un giovane che parla nella rossa. Mia figlia va tutta da sola. Ma non è che chi si sposa a mia figlia, ogni tanto la piglio. La pigliato. Io non c'ho, non devi accumulare. A proposito, non Pasqua, Dite. guarda, da me mi è venuta una cosa in capo. Io ci visto che praticamente la figlia vostra non è che se ne dona tanto e sto matrimonio. Pare quasi che io non gli piaccia. No! E non Pasqua. Ma poveri che rimanessero facendo poche robe, eh? Ma che stai dicendo? Non quando mai? Quello va pazza per te! Non vede l'ora di sposarti! Non ti preoccupare! Perché voi sapete con me, io non ci vedo più, e chi valeo vale. Non ti preoccupare, Carluccio, che non ci sarà bisogno di valere nessuno! Quella non vede l'ora di sposarti, non ti preoccupare! Stava io non ci siamo a mettere. Non ti preoccupare, che domani si sposa! Io la galleria ci ho preparato. Come siamo rimasti, così facciamo. Esattamente, I pezzi e carnieri sono tu. E io rosolio, gelati, dolci Bravo. e la dote. 12.000 lire di data. Sì. E 4 anni e tavola franca. No, gna, io dissi 2 anni di tavola franca, 2 anni. E come ti senti? A me 2 anni non mi basta. Gna, e io che risposi? 4 anni non te pozzerà, 2 anni o basta? E io ti dicevo a 4 anni, ma io ora che 2 anni Ma 4 anni sono troppo assai, Dai, 2 anni. basta. Ma Pasquale te ne ragione. Hai visto? Oh Pasquale, 4 anni vanno benissimo. E a poco può fare. 4 anni? 4 anni? 4 anni di tavola franca e vabbè. Dopo 2 anni mi si avvicina un cristiano. No, questo 5 anni che lei. 5 anni. Vabbè, 4 anni, Carlo, 4 anni. Va bene. 4 anni. Signore, ma non è che si è fatta tanto, volete che la cappia io a Zizica? Ah, è bravo, sì, bravo, hai riscontrato. Fatto buono. Fai una cosa, castaggiato, dai, va. Ah, perfetto. Portalo a fare una camminata, portalo a fare un giro, portalo a fare Mariano, poi mi raggiungo subito, vabbè? Signore, vi saluto, non faccio qua, mi raccomando. Arrivederci, Carlo, arrivederci. No, ma tua moglie dice sempre pusacchiava, Masca, state zitti. Io ho già trovato un'altra soluzione, che già fa? Io voglio troppo bene, capito? Tu ci pensi, Masca? Che ne dai 27 anni, che ne dai 56. E mo dice a me, io sto nella stessa situazione, i 59, che il 26. Allora mi capisci, mi Ecco, capisci no. pure, mi capisci. No, problemi a gelosia, è una malattia che ti fa soffrire, e non te la dona. Bravo, hai ragione, le macchine in divano, le È macchine. vero. Io però oggi ho trovato la soluzione, io oggi ho risolto. E ho preso un giovane di fiducia a cui ci faccio fare le cose del negozio, ci faccio fare gli affari miei, così io mi dedico a mia moglie. E sto usando questo. Veramente? E dove sta? E dove sta in coppa? Sta mangiando la pelle carne, un bicchiere di vino. E come questa no? Ma lui può?
Lui può. E perché? Legge sta lettera, legge e capisce. Cioè, non... Chissà c'è solo un'occasione io. Vasca, senti loro, ma non inizio a stare poco su giù. A Don Fregio. E che fa? No, è una cosa mia, non mi preoccupare. Ma perché? Ma tu ancora ci arriva? Ma che cosa? Vasca, io faccio sta vicino a moglie, ma i capitano così sto tranquillo e ci vedi chissà. Ma perché non no, non te posso prestare, non te posso prestare. No, la pesca ne va così, vuoi me la ci chiesi un Ma piacere? non piacere questo che non te posso fare, no, è troppo grande. E tu ne piacere, non piacere non va bene. Che è stato? Concetta, che è stato? Che è stato, Concetta? Signor! Ma che è stato? Che succede? Ma vai a parlare con Gina Spier! Che è stato? Parla, che è stato? Signor! Parla! Ma Fa sempre questo, ma fa sempre questo. che è stato? Ma certo mi abiterà a metà. Perché? Che è successo? Niente, aspettate. La mogliera vostra, prima di tutto, si sta vestendo in una stanza che ha figlia vostra. E poi mi hanno detto appena è pronto, poscino poco. Concetta, non è sta cosa proprio importante. Quando sono pronto e fai scendere il capo. E poi già dice che con quello giovane un coppa là, si hanno messo a parlare grande bella, tutto là che facevano, e poi ci hanno arrivato un bacio. Vabbè, chi lo giovane E gli ha detto subito, uè, a Gentisa, e ha detto, ma va che tua padrone ci va che dice, ma ci fate hai fatto bene, ma non ti preoccupare che tu giovane. Da oggi in poi qualsiasi cosa fa chi tu giovane o può fare, o può fare. Stai tranquillo, va in coppa, va. No, e a chi ci ha arrivato un bacio? La gente non fa niente, va in coppa. E va bene, metti un secco di quelli di Oh, non ti fai gatto, basta con questi chiusetti, va in coppa. Ma quale patto? Io ho detto 5 lire solo per cose importanti. Tu mi stai portando qua tutti la lava dei facci. Va in coppa, va. Anzi, fa una cosa, va a dare la mano a polizia e più così, va. Va bene, e allora ha masciato un giorno, fa più una, già più a parte coppe. Ma come masciate? Da quando sono pronta ad aprire la parte qua. Tappa prima a masciare l'acqua e preparare il così. Vai, Va bene, uè, qua rischi di andare con questo. Mia, tu mi spigliato Giuseppe. Vasca, per piacere. Ma perché stai così? Non mi fa piacere, sono nervoso. Ma perché? Perché non si fanno queste cose? Non piacere, hai chiesto a me. No, allora ho fatto il Don Felice. Mia, non te la posso prestare. Io metto vicino a un Guillermo. Così io mi dedico agli affari e a girare sotto problemi. Ma come te lo faccio a prestare? E va bene, va bene. Non fa così. Questo è Don Felice. Don Felice, allora. Scusatemi. Com'era la fetta di carne? Fenomenale. E il vino? Un bicchiere di vino che non ho assaggiato mai nessun'altra parte. Quelle delle terre mie. Ah, complimenti. Sì. Complimenti. Immagino che neanche a Costantinopoli si trova un vino così buono, o no? A Costantinopoli, in Turchia. Si capisce! Manca a Costantinopoli! Ma che ne sai su Costantinopoli? Che fine c'è stato? Che ne pensate di mia moglie e di mia figlia? Ah, caspita, io sono andato su. E ho visto due belle figliole. Caspita. Pensavo che avete parlato con loro. Ho visto poco a parlare, sono vostra moglie e vostra Sì, che ne pensate? due belle fanciulle, giovani, tutte e due. Non si conoscevi chi la moglie e chi la figlia, È vero. Da voi lo prendo come un complimento questo. Ma se Perché me lo prendete? so che siete abituati a queste cose e che giustamente voi non mi fanno più specie, lo so. Grazie. Hanno guardato bene, ma ci sta qualcosa dentro? Comunque io vi avevo detto che vi davo 100 lire al mese. Sì. Ci ho ripensato. No, mi potete mangiare mica la parola, avete detto 100 lire al mese. No, io dicevo ve ne do 120 al mese. aumentate? Sì, vi aumento. 120 e anche vitto e alloggio. E se mi mangiavo pure prima, pure dalla cosa. No. 120 lire al giorno, vitto e alloggio e state con me. Vitto alloggio? Sì. 100 lire vitto alloggio, 120. 120. Va bene. A me? Allora, Mettete? È un amico. piacere. Piacere? Piacere.
Io sono l'ex socio di Sì. Pasquale. Poi ci siamo divisi, Avete spartito le soci? Esatto. Ognuno ci fa le soci sue. Bravo, va bene, grazie. Piacere, non felice ancora. Comunque lui ha offerto... Scusate un attimo. Prego. Andate avanti, tanto va. È incontrato a me. Lui ha offerto 120 lire, no? 120 vitto alloggio. Vitti Una alloggio. parola. Ma secondo me ne meritate 150 vitti all'oggi. Gna! Ma Gna, che non è serio. l'affare so fare. Don Felice lavorava per me e sicuramente non accetterà. Che? Vabbè. Sparresta a dire lavorerà per me. Ha messo 30 lire sopra, io vado con Ignazio. Scusate. 30 lire sopra, 30 lire. Ah, sì? Allora io ve ne offro 300. 300 vitti all'oggi. E allora vado con Pasquale. Vado con Pasquale. Ecco. 400. 400 Ignazio ha detto 400. 400 per Ignazio. 401. 400 piano. E se sai bene che vengo. 402 un quarto. E allora io 500. 500. 500 vitti all'oggi. 500 Pasquale. 500 Pasquale. 700. 700. 700. Siamo vitti all'oggi. 800. Chi ha detto 800? Avete detto 800? Avete detto? Posso sentire? Avete detto? Vabbè, l'ho detto io. 800 vitti all'oggi. 800 vitti all'oggi. 800 vitti all'oggi. 900 vitti all'oggi. 900 Grazie. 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 Ah, sì? E allora 1000 lire al mese. Vitto, alloggio, imbiancatura, stiratura. Va buono. 1000 lire al giorno. Come ha fatto? Scusate, 1000 lire al mese. Vitto, alloggio, lavatura, imbiancatura e stiratura. Come stiratura proprio domani. Vabbè, Vitto, alloggi, lavatura, No. La stiratura era là. Ah, scusate, ci ho sbagliato verso, gira la camicia. Stiratura. Esatto. E allora vado con Pasquale. Vado con Pasquale. va bene. Grazie, Pasquale. Hai vinto tu. Accanto a me. Io potevo mettere pure di più, però Sì, assai. sì. 1000 lire vanno bene. E chissà aspettava che valeva così assai. Però si mi ha appiccicato questi proprio, sempre 700 lire. Come faccio a sapere, non preoccupare. Vabbè, ho capito, me ne va. Me ne va. Andiamo, bello. Però gli affari sono affari. Ci veniamo in mano. Me ne va. Andiamo, bello. Me ne va. Come dice? 700. Si voleva mettere con me, si voleva mettere. Si voleva mettere con voi, si voleva mettere. Ma la 100 lire mi ha fatto arrivare a 1000 lire. Vabbè. Dunque, Don Felipe, vuoi stare con me? 1000 lire al mese, vitto, alloggio, lavatura, imbiancatura e stiratura. Siete contenti? È un po' fiero. Ma non serve. La stiratura era per Ignazio. Non so, ci metti con l'acquarino. No, non mi preoccupate, Ma viene poco. No, ma che fate? Dove vai? Comincia a No. Questo non è il posto per voi. Questo è il posto del contabile. Ah, è lui. Sì, Peppino. Il contere. Esattamente, questo è il suo posto. Lei è? Peppino, piacere, Felice Ciosciamocca, il nuovo segretario personale. Il rinambesi che te lo dà? No, la stiratura alla famiglia, a voi non lo so, se me la dà, con me voi, che vi devo dire. Peppino, la domani. Ok? Ma che fa? No! Quello è il posto dello scrivano. Sì. Chi lo vuole, mi si scrive? Esatto. Che uno fa tutte cose difficili, Perché non li conoscete ancora. Ecco, ho capito. Questo è Michele. Michele è quello lì che c'è. Ah, il Nestasicci. Michele, lo passo pure. Piacere, Michela Sasicci, prego. Michele, questo è il tuo segretario. Da oggi in poi tutto quello che dice è legge. Vabbè. No, ma che fa? Ma siete impazziti? Questo non è Ma così lo vede, non da Ma non è lavoro per voi! Voi non ti dà la forza per ti dà piazza il coso! Questo è il lavoro loro! Luigi legge da lì, pigliati si sa che mi titolo là! Non è il lavoro per voi! Mo che viene mia figlia e mia moglie, vi dirò tranquillamente cosa fa. Facciamo le comande di famiglia. Esattamente! Una comanda unica. Perché è una cosa, un interesse familiare, non è capito? Ecco Vabbè, qua la vai. ladrona! Ah. Pasquale, ci siamo preparate! Sì,
Sì, sì. Perché è proprio una bella giornata, è bellissima, sì. dai un po' di vento, chiudete. Pasquale, prendi cappelle e guanti che vogliamo uscire un po'. No, io non posso venire, sì. io sono da fare nel negozio, io non posso venire. Ma facciamo una bella passeggiata. Ma io non lo posso accompagnare. Ma chi ci accompagna? Allora non possiamo... Ma non lo posso girare un momento. Questo non è il lavoro per voi. Ma mi piace scopare! Ma no! Ci pensa la coltella! Voi che volete scopare? No, ci vuole una mano ferma. Mi posso un attimo, scusate. Voi mi avete assunto 1000 lire al mese. Allora, lavato, gli accaduti. Sì, Vostro scriva. Ci sono contato. Stanno dicendo a ride, stanno concedendo. Ne vai che c'è sto un caffè. Con tutta questa disoccupazione poi! ma ve lo dico io. Voi avete un compito fondamentale. Vedete qua? Lo spaventapassi. Giulietta, vieni qua. 1000 lire al mese lo spaventapassi. Uè. Sella. Il vostro compito è accompagnare mia figlia e mia moglie a fare la passeggiata. Questo dovete fare. Gesù Cristo ve lo fa. Questo devo fare. Questo è il vostro compito. Questo devo fare. Questo dovete E fare. questo è quello che volete. Solo questo. E allora va bene, va bene! Andiamo, vieni, andiamo. Metti a posto, vieni, vai, dove stai facendo? Candela, vedi? Manco per console, una canna a capo. Ah, sì, su. Cammini, da una parte. Cammini. Io ti metto una bella festa stasera, mica, va. Va, sì, bravo, bravo. Niente qua, niente del cane, non ti muovi. Mi raccomando, non ti muovi. Anzi, e quando arriva qualcuno, annunciano una bella voce. No, signor, io non lo posso sentire. E perché? Ho sentito una volta teneva una bella voce, 35, 36 anni fa. Però, ma ci faccio vecchio. Raffaele, ma tu quando già qualcuno qui si parla cantare? Voi avete detto con una bella voce. Ma con una bella voce forte, potente. Sì, non dubitate. Anzi, mi raccomando, alle desinenze. Signor, no, scusate, che desinenza, che sono desinenza, non ci ho capito, perdonato. È il finale! Sì, un finale. Ma Claudio Villo, un finale. Ma che scialla, capito? Ma poi che non vedete che ho capito? Non in bocca, capito? Quando abbiamo visto, in piaggia la qua. Signor, scusa, ma a casa già sta, a essere la romantica mi rotto, capo. Perché? Saranno tutti scrivendo per la pizza, salta, capo. Ma tu non capisci niente, ma non capisci, tanto va che non ti muovi. No, ma sentite, ma avete fatto una bella piazzata mentre tutta si lampeggia la pizza. Dai, che non ti muovi, dai, non ti muovi. Fermo. E oggi mi si che si leva il cielo, bene. Tutti quanti mettere i cannelli, oggi fatta la novità. Non oggi uscito pure un po'. E Angelina, stai bene? Avanti, veniamo vicino a me. Non mi parlare, non mi guardare, non mi pensare proprio. Ma che succede? Non c'è capito? Ma che deve? Non c'è capito? Ma che ce l'ha? Puttino ci dai, capito? Ci dai puttino. Come? Perché che dai ci fa? Come non mi fa? Io non ce la faccio più a fare sta vita, capito? Tu mi chiudi in una casa. Se tu mi avessi detto prima di sposare, mi avessi chiusa in io non mi fosse mai marcate, capito no? Ma è mai possibile? Ieri sei uscita una mezz'oretta. Sono chiusa stampata in una casa. Ma perché hai già fatto sta vita? Perché? Ma Angelico, mi voglio troppo bene, capito no? Io vorrei riuscire a guardarsi a te. Ma tu poi sono geloso, vabbè? Gelosia, che queste ossessioni, capito? E possesso, non ce la faccio più.
Io voglio troppo bene, non qua, che legge da te. Ma mi pare uno scorpione, papà. Ecco, ma che bestialità! Ma che dici, tutti sti campuncini? Ma ti pare una cosa bella, ti pare? Beh, lei fa bene, diciamo. Questa è una novità. Una novità degna di te, degna di te. Perché scusa, la gente che perché non I fanno bene? professori d'orchestra! Ah, giusto. Questa. Fallette così. Favorite! No, che fa? Mi da sette, metterlo in gioco, che fa? Allora, accomodatevi! Oh signore! Accomodi la stessa a sette, non va a dire mano, già. Faccia dici? Entra! Rasid! Vuoi un trasito? Qui, carissimo! Ehi! Ma che chiamata? Non so, piatto sciocata! Guarda, dai! Scusate, è bello quando buttate la lucicata, però. Ma io non so. I lori, i lori. Che non lo non faccio. Digna! Russo! Questo non si vedrà nessuno. Grazie, è cicata, Ma che sta qui? C'era Russo, poi cicata chi è? Chi sono? La conosco. E chi si porta lei? Poi cicata è chi? Ah, è cicata. Ma insomma! Questo chi è cicata ma lei rimane rompe! Ma voi per sta mille linee, chi dove trovate? Chi è la tua musicista buono? Ma chi non si vedrà nessuno però, Ci vede che cicata, ci sente non si vedrà bene! nessuno. Vabbè, ci dobbiamo piacere, aspettati la camera là, ci vediamo dopo, piano. E tu porta chi? Mamma mia! Ma sai Federico, meno male che nessuno ci conosce, noi non conosciamo mai nessuno. Ma così nessuno ci vede e vi dammi fa una bella figura. E merita! Ma non ti piace, in realtà su cavolo, c'è da sulla grava? Me la vaga, sì, me la vaga. Vabbè, ci Si l'ha presa. Ma c'è un bravo, no, ma chi me l'ha fatto bene, scusa, amici? Stiamo possibile. Ma che l'avrà ragione, che le guaglione, che le ficcicarelle, che c'è fatto? Il signor Giuseppe Giallo. Già. No, aspettate, per forza ci sbagliate. Come? Il signor Giuseppe Blu. No. Il signor Giuseppe Verde. Vengo Florenti! Aspettate, non basta essere scritta. No, forza. Devo dire. Il signor Giuseppe Rosso. È sicuro che è russo? Rosso. È valoroso, no? Accomodatevi. Ehi! No, avete ragione. Trasida. Bravo. Buonasera. Carissimo Don Ignazio, buonasera e auguri. Grazie. Modignà, vi presento la mia metà. Scusate, la prima tutta sana sa. Anche questo come Ma dentro la mia metà, sempre. Io scherzo, non metti, mamma mia. Per carità. Il mio principale con la sua metà e sua figlia fra poco saranno qua. Speriamo che la menessi per sana sa. Prima ne potevi io sento. Egli ha invitato tutti gli impiegati. Sì. Io mi sono permesso di portare anche mia moglie se non mi dispiace. Avete fatto benissimo, quello che fa per spalle. Sì. Anzi, a proposito, ma mamma Spagna, dopo la nostra separazione, come mi tratta? Modignà, non ne parliamo proprio, Modignà. Noi lavoriamo sempre dalla mattina alla sera e lui dice che non facciamo mai niente. A volte mi fa certe mortificazioni in mezzo alla gente che io non le merito. Modignà, io non sono nato per essere mortificato. Io sono un genio. Migna, dovete sapere che quello Don Pasquale lo tratta come una zozza.
Geni che la fatica. Quando torna a casa, tiene solo Geni, mangia e dormi. E Geni che non chiede niente. Quello la moglie Geni ce l'ha, ma quello niente. Vabbè, che mi fate sentire? Tutte fesserie, io mi riferivo al genio che sono. Sì. Marigna, io scrivo certe canzoni e certe poesie. Quando è stasera ve ne darò un saggio. I saggi solamente che si devono prima presa presa. Facciamo così. E poi, donnigna, io non riesco a capire. Da quando nel negozio è venuto un certo Don Felice. Donnigna, ma chi è tanto geloso dalla moglie, tanto geloso di tutto, gli permette di uscire insieme anche con la figlia. Ma io non ci riuscito a capire perché, ma perché? Ma scusa, ma voi non sapete niente. E di che cosa? Quel tale non felice. A Costantinopoli. 3 uomini distinti. Tre uomini distinti. Distinti. Dissi, separati. Non fa 3. Ma poi faccio tutti e 3. No. Ah, cammino. Ah sì, Rasida. Ah, sei tu un brucio. Ce l'hai cominciato. Ah, fatti pure, non chiedi perché diciamo che lascia solo. Ma sono fatti speciali su me. No, quella che fa Don Pasquale è sempre per accetto. E poi, donnina, questi qua, questa sera dovevano venire per forza. E perché? Perché abbiamo preparato una sorpresa favolosa. Una sorpresa? E che sorpresa? E se ve lo diciamo poi finisce tutto. Vabbè, facciamo una cosa, io mi lascio 2 minuti. Vado a cucciarate per l'orchestra, vabbè. Ci vediamo dopo, vabbè. Mi raccomando, a dopo. Ragazzi, a forza, non ci state scendendo. Cacciate il capo. Facciamo la prova generale. Facciamo la prova generale. Facciamo Ma quella proprio mi devi far vedere pure stasera che darà la capa, sa? Non va a fare una prova. Ma vieni un po' qui. Ma come proprio a cane, ma proprio lì. Allora, 1, 2, 3. Oh che giorno d'allegria, che delizia, che godere, per gli sposi, questo sia un principio di piacere. È sempre la voce di un soprano, la domanda. Se riesce a trovare un soprano, un soprano. Andiamo avanti. 1, 2. Viva la sposina, piena di grazia e di beltà, è una rosa in verità, in verità, in verità, in verità. Ma marito 4 cane, ma marito. Ma quelli sono gli invitati. Invito? E chi ha invitato? Padrone. Ma come voi quando entrate in una casa vado a mettere assettate e vado a seguire? E chi le si mettono a raglie che sa mani? E quelli stanno provando. Scusate, ma noi non vi conoscevamo. Voi chi siete? A me chi sono? Vai ad assettate, assettate per voi. Voi pure siete invitati? Sì. Che dare una ragione. Non sanno io chi sono. Già. Io sono tuo sposo. Ma Io vedete? sono tuo sposo. Ma vedete? Ma sentite? Non senta. Oh. Ma che cazzo suonate con strumento? Ma io l'ho aspettato
Tutto quanto, ma io non ho capito, ma che sei sta gente? Invitato. Io sono un sposo. America che sono un sposo e chi le si comportano che sa Scusate, ma voi dovete saltare in lì. Dire che sono un sposo e poi mi dovete scerimo. E noi sono un poco raffreddati. scusate, noi non vi avevamo riconosciuto. Quando siete entrati stavamo provando un coro che ho composto io da cantarlo in occasione del vostro matrimonio. Quel mio marito è un genio. Sì. A qualuco recco. Oh, caro non saprò. Oh, no, state in ambiente, saprò che fate. Ma chi sta sbagliato là? Avete capito male. Lascia a me. Ho capito male. Di tu. Ma tu non hai capito che è poi, cassetto, quindi mi ragione che oggi mi devo sposare, E allora non si può sentire per tutta Sorrento come se avesse fatto chissà che cosa. Già, perché se tutto questo fosse successo ieri, si verrà già tutto quanto ospitato. Perché in capo ci tengo due si dice. Ci tengo due non ci tengo due caravella. In capo ci tengo due spoglie. E forse sono le stupide. O sangue mio, non è sangue, è petrolio. E se voi mi guardate, io mi appiscia sana sana. Un ramo fuoco. Ma come pare che voi state vedendo? Mi pare che rivelavo di voi. E mi credevo. Assolutamente. Ah, vai capito, però tu stai qua. Sì, so qua. E come stai bene? Bravo, Carlucci, bravo. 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 Sì, che la sposa ancora non si vede. No, non dobbiamo trovare, ma vieni. Sì, guardate. Io veramente, prima firmano un contratto, volevo parlare un po' con Don Pasquale. Volevo parlare un po' che avevo fatto la tavola franca, che 4 anni. La tavola franca. Vedete, io ho preparato una notarella, che poi ci stanno alcune cose che io sono indigeste, non se ne scendono. Ecco, adesso, cibi che non piacciono allo sposo, a me medesimo. Maressa verde, non alleggerisci così, veramente rimane qua. Fasolillo con l'occhiatiella, quelli rossi sì, quelli bianchi puri, con l'occhiatiella no. Ova cotte, fegato fritto, molignano a puncetiello, pane canzogna, insomma la Sì, ma non dobbiamo occupare, ma non dobbiamo mettere questi danno da re, non un tratto, quello è così, quando proprio sposata, normalmente si dice, guardate, a me questi cibi non mi piacciono. Sì. Io ho finito che facciamo il solito. Mi faccio pigliato un pascolo, lasciamo una base. Non c'è bisogno. Io ho avvisato. No, anche facciamo una cosa. Casomai, in tuo contratto, noi ci facciamo mettere che ogni mattina, tornerà... Che la cassata sotto a buio! Mamma mia, suonerà chi stamattina! Mamma mia! Ma come fai dice vicino a me? Chi sono che stanno sotto? E signorina! Ma sì, che stai a casa? Non è... Lasciamo bene! Maletta sì! Chi è che parla? Trasito! Ignazio, buonasera. Signori, buonasera. Angelica stamattina ci ha invitate e noi abbiamo accettato con gran piacere. Dovete scusare, solamente che siamo venuti un poco tardi. A causa di mia sorella, qui presente, quando da Jacopo parte, è capace che si sta annanzato l'ettero loro. Ma non è vero, riceverita, perché ora papà. Noi si più, tutto scappare, ha pure sti maletti. Guardate come l'ha fatto il bellino. Ha voluto solo dorire. Ma stai zitto. Che stupida. Penso di scorpare trova una scusa così inconcludente. Noi teniamo 3 pari stivalette per ora.
non sempre scaso, visto la legge. Bravo. Donigna, stasera sa da ballare. Ah, certamente. Ci sta pure l'orchestra, ci sta. Oh, sto pure l'orchestra! Che bella cosa, che bella cosa! Quelli antipatici di Cristo. Mangia, Riccardo, stai. Dove stai? Ecco, sta arrivando, ecco. Ah, finalmente! Come state? Bene. Tu come stai? Non c'è male, ma aspettate, come fai a stare lì? Aspettate. Finalmente dopo tanto tempo avete trovato una festa e ballo. Che pulito, uno ogni tanto sa da divertire un po'. E io penso che se non ci fosse stata l'occasione di questo matrimonio, manco niente avreste fatto. Questo pure vero che mi mia e innanzitutto tenga. Che mai sposata non mi dà tutto pensa, tanto che si arrestino poco, sto frascio. Daniela! Oh, e tu facci malamente però, Non inizio che vedi che vai a fare da no. ma che affari a fare? Che le figliole, ogni tanto la vita fa spazzare un poco. Scusa, lascia capire. Chi so io che se non ballo una volta ogni giorno pare malata? A voi vostro piace ballare? A noi no, Ma grazie. aspetta un momento, parla con te. Forse a te ti piace la ballare, ma a me piace il cuore. Sì. E guarda come tu chiudo una volta rinde quando esci che ti faccio qua passare brutto guardo. Ma giurai! Sì, perché sto signora quando esce lo giura rinde e se vuole cagliava in casa. Oh, Daniela! E che sei troppo? Scusa. Sì. Ma guarda, ma io lo faccio per Ma affezione. quale affezione, guarda, tu pensi che fai buono, invece fai malamente assai. E guarda che sto abbrutendo, sto cercando di vedere dall'uomo come spazio, perché non ce la faccio più. E quando la vita sta così è meglio che aver spazzito. Non veramente. E questi sono affari, sono così, sono ancora vicini, vero? Questi sono affari non riguardo, quindi facete quanto posso rubricare. Scusate, Doninia, una parola, zitto. Mi ha dritta una parola che la viene. Ma adesso è così meglio che per spartire. Io ti do consigli ai bambinelli. Badate a come parlate, che a nessuno è bambanello. Si parlate così, bambinelli e mezzo. Doninia, io vorrei che la vostra torna signora e mai nessuno sempre mi deve chiamare bambanello. Ma parlate di educazione, non piacere. L'educazione a tasso, sa, e te lo posso dare pure lezione. Ascolta, sì, mi piacere. Passate a sale, ritirate che paro, quanto sono ferma, la mamma capita. Ma presta messo. E va bene. Avete vinto voi. Mi ritiro le parole, va bene? Bravo. Avete fatto il vostro dovere, allora restiamo. Arriva la sposa! Buonasera, buonasera. Buonasera. Eccola qua. Buonasera, buonasera a tutti quanti, buonasera. Ciao. No, e non sai quando le femmine sanno a preparare, è un affare serio, un affare serio. Quindi, andiamo. Caro Don Pasquale, non avevo visto che poi non arrivava, stai facendo un male pensiero. Avevo pensato quasi che la figlia vostra non voleva venire più. No, ma quando mai? Quella non vedeva l'ora di venire qua, quando mai? Quando? No. Ma hai visto la bugia? Bene, dai.
E solo tu la potevi fare sta pensato, solo tu, bella La novità, assai. la novità. Ma quando novità? Che la... Non verisci come si può. Una bellezza. Mia, ha già fatto una fame. E se tu non bevi un lato panare, ma nasce un centro in mese. Dobbiamo uscire in Ma come che là alla fine non è che fa chissà che? Che l'hai pure contento? proprio pure che è vestito così, sa? Oh, io l'ho fatto venire da Napoli quel vestito. Vestito da tutto da Napoli originale. Sentite, Don Pasquale? Sì, come dico? Don Pasquale, quella è la corona della cadesta, non potete immaginare, mi tratta benissimo. Dovete sapere, quello stamattina, o meglio tutte le mattine, mi manda a svegliare. Niente, poco di meno che... Poco di meno che... Non ci capito? Mi manda a svegliare la concentella. Ah, non ci tengo. Concentella. La cabina che vedi? Quella tutta... E mi porta il letto, il latte e i biscotti. Mi sveglio, felice, io mi sveglio e azzuppo biscotti. Cioè, lui ha quello biscotto. Quella mi sveglia, con forza, mi faccio. E spugnato. E comunque, senti una di sera, se casomai, appiccicato in Pasquale. Mi dite da me, io mi do la cioccolata. Andiamo a portare voi. Certo. Ma mi faccio in piacere! Insomma, io ce l'ho dritta sta scena. Una volta che non vuoi, non ti piace, non devo sposare. Dice l'abate da 4 e 48. Io questa cosa non la voglio. Io a papà ce l'ho gettuta anche volte, ma io niente, non posso far sposare. Stanotte hanno fatto una frutta nuttale, sempre a chiagni, non lo voglio. Sentami, con carità. Se te le picchia senza genio, vedi che se non ti abbascia presso a messa. Se tu ti abbasci, ancora una volta sull'uomo. Questa ciglia che significa un matrimonio senza genio, capito? E portiamo ogni felicità, sta povera figliuola. E intanto che non mi sta avanti più tempo perché sta per arrivare il notaio. E cosa fa? Non Pasquale, scusate, io veramente volevano una barilla che ci preparate per il fatto della tavola franca. Ci sono alcune cose che non ne digerisco. No, fammi vedere. Ho visto che balbuana a me. Sorte, ho trovato il sovrano. Scusate, a voi chi va a stare così? Ma non da Don Pasquale. Magari è carnevale. Magari, il Don Pasquale che ha voluto così. Scusate, ma quando è così qui ci leva la riccia? A me questo vestito non mi piace, non me lo voglio mettere. E secondo voi, che roba che quello mi dà 1000 lire al mese, ditta, alloggio, lavatura, imbriagatura e stiratura. Ci vogliono venire in faccia a Don Pasquale, io vestito non me lo voglio mettere. Si capisce come la perdi pure se ti veste da casa. Ma che si cosa non ne arriva a capire? Io veramente non ne capisco. Ne capisci se capisci, come capisci, che capisci? Mi ha portato un accordo, rotone, i gelati, i dolci. Volevo aprire un momento. Poi Marino va a proposito, aspetta. Siete. Che cosa? Dai lontananza, vai. Ma che lontananza? Proprio lontananza, proprio. Ma che cosa? La musica. Ma che sei nato? La musica. Ma che Senti. Ma che sei suonato? No. Ma ci sei suonato? Poi che si chiama? Ma No, se mia moglie vuole ballare, ha da ballare solo con voi. Solo con voi. No, ditemi bene. Se mia moglie vuole ballare, voi la dovete far ballare, ma solo voi. Cioè, se vostra moglie vuole ballare,
va, solo con me. Contento voi, contenti tu! Grazie, Io grazie, grazie! Vogliamo, la faccio ballare io. Ora stanno a primavera, mi trasuda dentro cuore, una smania fa l'amore con un fuoco e gioventù. Quando vega una figliola, ma poi sangue dentro all'occhio, ma mi tremano e d'occhio, non capisco niente più. Cara me, tu sola non mi basta, ma ce ne vanno tre. Cara me, io son che buona pasta, va contenta a tutte e tre. Cara me, io non lo faccio apposta e tu questa le a sapere. Cara me, io tengo a capa tosta come chi. Per ogni uomo tre mogliere, stiamo scritti in due giornali, una legge speciale, pace a ranna, sai perché? Perché l'uomo ne so poco, mentre la donna in abbondanza, me ne voglio fare una panza, una di due a fuori te. Cara me, tu sola non mi basta, ma ce ne vanno tre. Cara me, io son che buona pasta, va contenta a tutte e tre. Cara me, io non lo faccio apposta e tu questa le a sapere. Cara me, io tengo a capa tosta come chi. Cara me, io non lo faccio apposta e tu questa le a sapere. Cara me, io tengo a capa tosta come chi. Io tengo a capa tosta come chi. Hanno venuto così buffonato e danza. Andiamo scena, andiamo scena, forza. Mamma mia, Ricky, ma non sapete parlare meglio? A Parlamento. Ehi, qua quando uno parla d'olore parla sempre bene. E mo direte, ma andiamo scena, forza. Vieni. Forza. Andiamo scena. Sì, vieni avanti. Ma ti capisci? Parlo con cuore, parlo. Mamma mia. Già, mamma. Ehi, che Mamma mia, che fuochi! Mamma mia, quanto è buono sta figliolo! Ah, ci fossi voluto un mese fa, mamma mia, non avessi sposato con tutte le vicine. E la mamma, la moglie dell'ambasciata. Affondo! E la serva! Ci vogliamo dimenticare della serva! Ora c'è tutte le forme apposta! Ah, eppure sono stato fortunato, pure sono capitato, però... Caspita, ma nessuno a fare che sta manerista! Non lo so, ma così combinato! Ma mi fa fare la figura un felice a me! Buonasera. Buonanotte! Lo sapete che state proprio bene vestito così? Che si sconta pure, mamma! Ma non pure! Dovete sapere
che io ho composto un coro da cantarlo in occasione di questo matrimonio, verso mezzanotte. Matrimonio? Un matrimonio, Un matrimonio di massa? un matrimonio di massa, verso mezzanotte l'uno sotto la finestra di questa casa. Che avete composto? Voi che avete composto? Un coro? Come? Avete composto un coro? Con quella faccia? Ma mi faccio il piacere alla vostra coro! Io ho composto un coro. E siccome che ci sarebbero due rispostine da soprano, io avevo pensato se voi mi faceste questo. No, signore mio, ma non è possibile. Io ho sempre cantato da baritono, come posso cantare da soprano? Le pare? Ma voi me lo potete fare questo piacere? Non mi faccio piacere a nessuno cuore malato. Sentite, Non sento. voi se mi fate questo piacere, senza offesa, io vi regalo 5 lire. Se mi fate questo piacere, senza offesa, io vi regalo 5 lire. Offesa va pulita tu, mi interessa. 5 lire. Fate un momento. Ci ho pensato. Voglio fare un piacere a un caro amico. Grazie. Vi faccio la cantata. Grazie. Però è 5 lire anticipato. Ecco Ah, qua. Come? Sì, Fatti a lungo. Ci sono i 5 lire apposta. La carta? Eccola Scusa la qua. carta. No, non voglio scudarci la carta. Un genio senza Eccola memoria. qua. Ecco la carta. È un genio. Ecco. Vedete? Sono due paroline, due rispostine, giusto. Noi ce ne andiamo in quella camera lì, io mentre tutti quanti si mangiano il gelato, noi stiamo belle tranquille. Un po' bravi, che è successo? Mi gira proprio la testa. Questi che dicono? Mamma mia, già mi gira la testa. No, vedi tu, non va bene, c'è dentro. Va bene? Dice, Poverino, fra poco dipende, vediamo un po' la situazione. Muovete! C'hanno visto? Signorina bella, come mi senti? meglio, grazie. Meno male, mi piacere. Mi volessi sapere perché già essere così disgraziata, Mamma, mi volessi proprio morire. Signorina mia, morire! Esagerazione! Non ti ho ucciso il genio che è andato di là, per favore! Siete così giovane, così bella! Avete tante cose per cui essere felici! Stasera vi dovete sposare! Dovete firmare il contratto! Non me lo ricordate, per carità. Ma perché, signorina mia? Non è che per caso lo sposo non vi piace? Non mi piace, non l'amo e non l'amerò mai. Veramente? Come mai? Ditemi! Perché? Antipatico, è rotto. Tieni certi modi, mamma mia. Non sape parlare. Bravo! Da lontano, puzza pure un po'. Bravo. Gesù primo quando è proprio da lontano c'ha un fetore latido. Come devo fare? Che volete fare? Io me ne ho già accorto che vostro padre ha fatto una fesseria, effettivamente. Vostro padre non si è accorto della bellezza che teneva in casa, non si è accorto del diamante che teneva come figlio. Quello ha preso una pietra preziosa, l'ha fatta lignare attorno, ha preso una rosa di maggio e l'ha mandato bocca non fa. Belli paragoni, mamma Guarda mia. che paragoni che te che faccia lignare tutto quanto. Diceva così. Questo fu. Io ti parlo. Cioè dici. Io a Carucci non mi voglio sposare. Non lo posso fare più, già 3 volte l'ho fatto. 3 volte. Vedi la giù, no? Vabbè, che significa? Quelli ci saranno abituati e senz'altro capiranno. Però signorina mia, vi prego, lui si sposava a Carucci. Ma facete uguale. Lo so, come devo fare.
Sparambiatemi questo piacere. Ma come? Se io firmo, poi vi dispiace? Sì, signorina, assai, perché dal primo momento che vi ho visto ho sentito sbattere in faccia il cuore bello. Sono per voi. Se mi avessi visto un mese fa e che avessimo combinato, signorina. Sì. Quindi che faccio? Già da papà, ci decide. Resto, qui vi sposo. Però voi vi sposareste volentieri. A buio? Sicuro? Certo! Adesso, se io da tuo papà ci dici, io che gli animali Carlucci non mi voglio sposare. Venga più giovane e mi sposeresti. Sì, mo va, che ci dico tutte cose come bene. Bravo, come bene. Vai, ciao, non mi. Non mi. Pure questa è fatta. Don Ignazio, per la mano. No, grazie. Siete sicuro? Certo, sicuro. Che ho faticato. Anzi, un piacere ve lo potete fare. Se posso. Se mia moglie vuole ballare, voi la pigliate a me. La facete fare 3 quarticini. Ma quando si sta qua, alza. No, scusate, no. Quello sarà il giramento di testa, può essere vedete? Se mia moglie vuole ballare, voi me la prendete, la facete fare 3 quarticini, ma quando si sta qua, alza. Gira la vostra voce. Scusate, bene. Già fatto! Piccola canzone! Ci ha fatto fare un giro per sotto e preso la ci ha fatto fare un giro! Mi raccomando, io con voi sto sicuro! Assolutamente! Io so in che mani sta! Certo! Mi raccomando! Con me solo cose turche! Ci da ballare! Certo, per poi sta bene! E sei da là e da cacca! Mi raccomando! Io so che ci da ballare, mi raccomando! No, non devi di muro sta qua! No, vai! E aspetta un attimo. Scusate, amico, un taglio. Un taglio? Non mi sembra. Io non lo trovo. Poi il cane si fa sotto cappiella! Ah, grazie. Sì. Me l'ero dimenticato, avete capito? Ma come, voi non venite a ballare? Signorina mia, che baggianici. Appunto. Appussi combinati. Una dall'altra. Ma perché? Mi fa fare una brutta figura. Ma non è vero, io penso che stiate molto bene così vestito. Ma quelli sono gli occhi vostri. Ma poi in effetti io penso, come mi avete visto quest'abito così? Quello Don Pasquale ha insistito tanto che me lo mettessi. Ah, ho capito. La situazione è buona. Non posso dire che no. Ah, ho capito. E vi piace Sorrento? Sorrento non tanto. Sì, è bello il mare, il sole. Però mi piace una cosa più importante. Che cosa? Le sorrentine. Ah, ne avete conosciute molte? Dico la verità, non tante, perché poi sono dovuto essere impegnato con la moglie e la figlia di Don Pasquale e quindi non mi sono allargato nelle vedute. Però quelle che ho conosciuto valgono per cento. Allora significa che quelle che avete conosciuto vi sono piaciute tanto. Assai. Chi so? Non posso dire, questo dite. Ma questo è segreto. Ma quelli in paese siamo poche, le belle si conoscono, dite. Ve lo devo dire? Ve lo devo proprio dire. E a voi non posso dire che no. La prima siete voi. Ma marito. E me l'ho scordato il peitaggio. E come a ballare? Mo mando. Ma tu dici che non ti diverti mai? Sto Ma andando. guarda che stiamo a capo, no? Mi ha dato il peitaggio. Ricordati bene, il tuo cavaliere, quello là, lui è il tuo cavaliere, devi ballare solo con lui. Solo con lui. Visse proprio. Va bene, mi raccomando. Solo con voi. Con me. Solo con voi. Con me. Ti vengo a bruciare anche con il buffet. Solo con voi. Con me. E giusto il buffet, ci vediamo dopo. Ma tu sei sicuro? Sì, vai, con lui stai tranquillo, vai. Solo con voi. No, perché guarda che non capisce la signoria. Avete sentito? Non ho messo cambiamento. Sapete che cosa ho trovato di bello a Sorrento? Che cosa? Oltre il formolo. Che cosa? Che i mariti non sono affatto gelosi. Quelli sono gelosissimi. E allora spiegatemi perché il vostro marito mi fa ballare con Perché me. sono meravigliata. Forse si fida tanto di voi. E come fa la Perché mente? poi siete un galantuomo. Si vede, Hai subito. Io prendo male. Ma è un nemico,
inizia a farla sta prendendo Però facci da presto. va bene, Io aspetto. venga. Fate presto, io aspetto. State pronta che mo arrivo. Aspetta. Lo faccio fare un giro. Sto venendo, animale, aspetta, stammi che vai scappare. Piaciuta proprio che hai portato? Bene, invece però devi sperare la decisione che ci sta Mi ha pigliato per te, mi mise la piuncella e cannalotta a più soldi all'uno. No, questa è una novità! Era troppo grande, ma troppo grande. Pascal, tu stai loco? Che sta? Faccio parlare seriamente. Però Ignazio se ne andrà io. Ma fai un favore, anche parlare un attimo con moglie. Vabbè. Lascia qui. Fate le cose vostre, io vado a cucinare tipo buffet, va bene? Grazie. Che è stata? Che è stato? Che stasera succede a Ria, in chiassa succede a Ria. Sapevo. Poco fa, ti sei? Stavi chiagnendo, a 70 all'anno. Un sposo era chiuso vicino, per domandare che era successo. Devo dire che è stato pure abbastanza garbato. Sì, c'hai mia cara Lisetta. Ma voi, che ne bravo giù? Ma voi perché è stato chiagnendo? Niente. Non stavo proprio parlare, Pasca. Che vuoi? No, poi non l'ha pensato proprio. E lui ha insistito. Ha beh, insistito. Mia cara sposa, ma fra poco sarete mia moglie. Ma poi ha rapito con me come io mi arrabbo con voi. Vabbè, è un uomo originale, no? Ma che non sa proprio parlare, ma Vabbè, però la cacchio. E comunque, lei che si stava... Insomma, si stava chiedendo, l'ha fatto fare un zoom. Non lo devo dire a voi, non devo dare conto a voi. Sapevi, figurati come stavo. Ci credi? Che stasera lo faccio il 48, fa succedere. Perché è la quarta volta che le faccio questo. ragione. E se va, è venuto anche un mese, paura maglio. È venuto anche un niente. E ma io... Perché volete sacrificare? Perché volete sacrificare? Perché volete rendere infelice? Parlate voi con papà, aiutatemi! Ma non mi aiutiamo, io non ce la parola. Io mi metto a paura che Don Carluccio mi fa qualche cosa. Tutto Che dire... guapo. Che guapo! Tutto che caghi la malandrina! Ma qua malandrina! Chi le sprofono qua comunque, è possibile che non si accorta ancora? Ma comunque, non te ne carica, tu Don Carluccio ci parlo io. Sì, ci parlo io. A te ti dispiace se sto matrimonio si scompite? No, ma non vorrei fare questioni. Ma questioni non se ne fanno. Ci parlo io. Ma poi perché sta dando invece anche la voglio? Ma che figura ci faccio? Ah, parola mia, Ci parlo pugnazzi. Ma voi Fornì, ma guarda che schifo! papà! Cannelle risolto l'una, ma se lo mettono di sporco, no? E vanno invitando pure la gente. Ma perché sta tenendo in invece sta paura maglione? Che sta sempre... Papà! Papà! La compassione! Papà, io non voglio! Non voglio! Io su potete volessi sparare! Ma che tu sparisse a noi! No! Poverino che svoia! Senza caricito poverissimo! Io purtroppo non ho figlio! Non ho voglio! Io voglio bene a nato giovane! E a esso mi voglio sposare! Non mettere paura, E chi è che stato? no! Perché tu sai chi è? Sì, ma tu di chi? E chi è? È Don Felice! Don Felice non siamo. Perché? Don Felice non sta a bocca. Papà, io sono nessuno! Vediamo, ma chi non ti pazzerà? Perché? Ma no, non va buono come Pure marito. lui ha detto che è tanto brava! Sì, è bravo come segretario. Ma no come marito, figliami. Non ti pazzerà chi? Ma scusa, ma quando lui è buono sempre, no? Non è buono. Niente che la lettera che mi ha mandato deputato. Lì già arrestata a Costantinopoli. Non te la forza. C'è sta paglione, mamma mia! Zitto, perciò non so. Date così! Ho il calmo, Ma venga basta tutti quanti, avete capito o no? Ci parli tu,
ma parlano poco seriamente. Già, io non sono fatta con le cenelle. No, chi è? La figlia vostra. Sì. Se crede che sono scema. No. Ma io non sono scema. È successo che qua qualche cosa ci sta sotto. È tutta la serata. La sposa sta chiagnendo. Io la avvicino alla domanda ne magari. E che la mi risponde tutta spasseriata. Questa mamma. Io non so picchiavacci. Avete capito? So picchiavacci. E rispondi, so picchiavacci. Io non so picchiavacci. E poi si muore le guardie! E voglio venire qua. Si sono qualche novità. Ah, la novità è questa. Li sente un po' bene, non lo vostra e non so mai sposato. Ma io non avevo capito. Lasciami accappare col peghisso io. La quarta volta che me l'avete fatta. La quarta. Lascia sta musica. La volete per con sta musica? Ma vi spara tutti qua. La quarta volta per colpa di sto turse carcioso. Che bella figura. Vabbè, certo io non faccio niente. Sto per sulla sposa. Venga avanti io qua sul collo della giacca. Ma non la caricate, non vai qua. Dite. Ci vedrete. Ma vai qua, non vi preoccupate perché ci vedrete. Io vado. Ma siamo insieme. Che può bene, che il nuovo caccia la giaccina, Ma come facciamo? E tutti si soldi che hai spesi, caccia! tutti questi soldi, dove non ti cacciare tutti questi soldi? Vabbè, che devi caricare? Ma ne facci il mio culo. Fatti le mani vengo come stato qui, noi lo contiamo. Il conto magazzino. E facci il mio culo. Senza niente, senza niente. E ancora per risinato. No! Sì, vuoi cantare il cose? E domani lo canterai insieme ai dolci e balli che farete al matrimonio di Lisetta. Perché se Don Pasquale acconsente, a Lisetta, ma così. Non vedi, me la sposa di voi. Ma papà, tu devi andare a casa, e dolci sono forniti. A me c'è una casa, ah, volevo piacere, sai, così. Papà, ma tu non facendo mai chi? Pure Giulia. Stai vedendo pure là. Ma chi me l'ha fatto fare? Ma là lo si... Ma stai per maturata per la casa, ti dà bene. Là, stai vedendo pure. Volevi sposare Uia! Ve la volete sposare voi? Ve la volete sposare voi o la volete sposare? Ma la volessi scusare tu? La volete sposare Uia? Ma io senti scuola! La vestuta turca, bellissimo! E ci stiamo facendo là per il resort! Bravissimo, bene! Oh, la scena giusta, era scritto un gol. E siccome ci mancava voce soprana, volevo fare paese! Esatto! Tu non immagini a chi la fa voce soprana! Esatto, di Però, che è una cosa della giudice? Tu una grande soddisfazione non te ne ruoti. Perché? Perché il padrone mio è geloso la moglie. E se ne servissimo ce lo fa fare la guardia. Chi ne c'era pure 1000 lire al mese.
mangiare, dormire, vita, alloggio, imbiancatura e stiratura. Pura stiratura. Pura stiratura e poi quello che vuole fare, fa, quello che vuole mangiare, mangia, è il padrone di tutto. Oh, sangue di bacco, noi non ci fatto niente. Niente proprio. Questo progetto perde 30.000 lire e lui c'ha da fattura 1.000 lire mese, Eh sì, è perché lui lo mette a guardia di lavoro, pensando che non ci succede niente. Ecco. Ah, ci fa una bella pensata. E dici assaggio che non ti preoccupare. E tu hai detto che quello che tu hai geloso, vabbè. Gelosissimo. Ti faccio le conti, non ti preoccupare. Don Pasquale poi dove sta? Ma sta in coppa, sta facendo colazione, poi tra poco scende subito. Allora proprio per morire. E Millina non ci ha fatto un saccato in canna. Che ce lo rimane un po' cose. Ciao, di che? Guarda pure. Vabbè, ci ricadiamo tra la prossima finale. Ha già fatto nota moneta. Fatto nota Buzzano, sì. Quello che lo doveva cantare è il soprano. Adesso lo cantiamo di basso. Cosa dico un po'? Quasi. Oh che piace! Mamma mia, mamma. Oh che piace! Esci bello! Peppino! Bello. Bernardini! Peppino! Ma sono tornato! Mia moglie, Lisette, con Don Felice, sono tornato! No, ma tu stanno? Sono asciutta stamattina e ancora non sanno ritirare! Mi tengono, non si tengono, mannaggia! Con c'è te! Con c'è te! Con c'è te! Ma che tu ci testa! Parla! Parla, che sta? E mandatelo prima che lì là. Peppino, Michele, mi andavo a fare una camminata, andiamo, una denata un po', andiamo, per favore. Quello che comodato! Ma ci fa pure piacere! Andiamo. Sì, signora, mamma dica, il giorno che voi tenete tanto caro, Don Felice, quello non mi persuade proprio. Ma perché? Quello nasconde qualche cosa, quello non me la conta giusto, quello mi hanno confiato. Ma non è che ti faccio puntata, non ci credo. No, io sono sicuro che vanno proprio pigliare in giro. Ma perché? Che sai, mamma? Che so, quella appena visto la vostra moglie, subito tutto che si sburzava, tutto quanto aprisse, faceva luce a Zenarella. E poi, a Gentissimo, diceva vicino a via la posta. Donna Giulietta, se mi avessi conosciuto prima di Don Pasquale, a quest'ora si stava già vogliando a me. Veramente? A cos'è? Ah, così. E poi, Ma come? voi avete detto che Achille era muscio senza forza. Ah, letto? Senza forza? Ma io dove Don Pasquale? Ma perché che ha fatto? Ma io dove? Che la ieri appena ci ho portato il latte e un caffè, che la subito mi ha pigliato e mi ha sforrato. Mi ha sforrato forte. Io ci ricetto qui. Toglietemi le mani di dosso. Ma che state facendo? Venite qua. Facetemi passare. Un momento, solo un momento. Ah, mano. È tanto che faccio. Non basca. Tanto che faccio, tanto che mi ha forrato. Chillo. Ma va so. Ma va so. E chi lo può stare con Guglielmo? Non basca, ma va so. Mamma mia! Ovvero. Non ti stai battendo in coppa, battendo in coppa! Ma raccomando, si arrivano, avvisa! Va bene, non basca. Subito venga. Vai! Ah. Ma tu vedi una poca! La forza tiene! E allora perché o deputato mi ha scritto quella lettera? Oppure un felice ha fatto questo pure deputato? E perché poi? O è il concettello che si è inventato tutte cose perché è mariosa? Ho scritto un bello telegramma a Ravella, Toledo, Napoli. Desidero conoscere se il vostro impiegato passato felice Ciosciamocca sta... E che ci scrive mo? Che
Nikos, ma ci si tiene la forza. Fu scartato dalla leva e per quale motivo? Pasquale Cagione. Mi manda pure un bello telegramma. O deputato, e vediamo che dice, deputato Cardi Mergellina 26 Napoli. Don Felice Ciosciamocco. È veramente turco. Oh no? Ditemi la verità. Posizione mia critica. Vi tengo moglie e figlia. Capitemi? Pasquale. Luigi! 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 Luigino! Luigi! Va a fare subito questi 2 telegrammi. Appressa, vai, corri, urla! Che lo facciai ieri sera disse? Ma sposia vostra figlia! Ma sposia! Ma virno poco, ma che ci stiamo stretti in da casa mia, virno poco, virno! Ma perché? Erano stanno, ma perché non tornano? Non so Mamma mia che ride! Perché Don Felice si sta appiccicando con tutti chi li trova in strada. E ma che siamo tornati? Una trovata uno poco più scostumata. Che ridere, non volevo immaginare. Se mi discutiva presso a presso, io. Ma torna tu. se si inizia con gettello, poi stavo che in giro. No, non con gettello. Poi sei girato in faccia. Curioso. E tutto quanto arriva. E invece già ci visto più. Oggi pigliata una da rocchetta e l'ha fatto una cauciata con porco. Che steve uere. Una cauciata. Con forza. E avete una forza. Quello da Pasquale mi chiede sempre una forza. Ma Pasquale, si mi fanno inguidare un po'. Io faccio sopra pure col cacao. Ci credo. Poi, Kill, quando l'ha vista in Ferrara, Kill, non l'ha fatto muovere più, mi sono meravigliata. Però si capisce, però Pasquale per le figlie. Ma no, che ne fate? Parlate, ragazzi. Ma perché oggi vestire in questa maniera? Come avete preso tutto quanto? Ma perché non ti hanno mai vestita così? A me? Ma quando mai mi hanno vestita così? La prima volta che stai? Ma scusate, ma perché mi hanno vestita così? Io mangio vestito, sì. Tanto perché voi me l'avete chiesto, e non volevo mai dirvi di no. Già. Ma poi l'altro forse con me, ma scese su lì. Ma faccio questa figura e niente. Ma scusi, due figliuola. Già. Forse mi fa questa brutta figura. No, già. L'avesse fatto pure un vestitiero. Prego. E come mai avete fatto così tanto? Questa volta li abbiamo visti. Sempre qui. Sì. Perché Perché mentre stiamo camminando, ci ha fatto brugliare la strada. E ci siamo trovati improvvisamente in la massaria. E là, poi mi hanno fatto mettere una paura. Perché hanno fatto? E perché vado messo paura? È parecchio, mannaggia, sti spiritoso. E niente, io stavo guardando Certuva Nera per una bellezza, Pasqua una bellezza. E quando tutto insieme mi va a girare. E non vedo più né a Is né a Lisetta. Però arriveremo a pure. Spiritosa. Perché ne prima tu? Perché i poveri visto solo, no? Hanno cominciato a camminare e hanno vabbè, li ritroverò prima o poi. Invece a te Bella e buona, l'hanno vista scia in danno pagliare. Capito? Tutte e due in due! Mi chiamavano, è bella e buona. Hai un pagliare a lasciare. Questo bello scherzetto. L'hanno vista una paura. Vabbè, mo sta gli diventa in coppia. Ma no, scusa, tu ieri hai detto che ci avresti portato a vedere Massa. E che avessimo mangiato pure là. Hai detto? Sì, è tra la mente. Io voglio entrare a vedere Massa. Basta. Poi ha cominciato a assaggiare. Sono il vostro segretario, mi mettete che organizzo io la situazione. Facciamo così. Oggi ne andiamo solo tutti e due. Sì. Ci facciamo una bella sciampariata. Ci riposiamo un po'. Un paio tu. Ci alziamo. E ce ne andiamo a Sì, sì. Ma voi ci date una mano, perché noi senza di voi non sappiamo fare più niente. Perché io non la so, non vi preoccupate. Andiamo.
Ignazio. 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 Socio mio. Ah, uno delle cioce spaziali. Ah, quando stavamo a casa di Don Ignazio, io a un certo punto poi ci stavamo di sera. Ma perché stanno lì a ridere tutto quando lo faccio a me? Perché voi, no, dico, Perché stanno cose belle? Ma sta casa non era più. no, perché voi non tenete una posizione, come vai a scusare la licenza? Ma non tenete una posizione. Io sono il segretario di Don Pasquale Catone, proprietario del negozio di cemento, a 1.000 lire al mese. Fitta, oggi lavoratore ne tu. Stima tu. 1.000 lire al mese? Ma perché voi veramente ci avete creduto? Ma voi me l'avete detto? Ma i pazzi, ma quando mai? E io davo 1.000 lire al giorno. E poi paghevo, perché a me non ci sono senza. 1.000 lire quando me ne volete dare? No, 600. No. Mi interessa, vabbè, poi ve lo dico quando lo poi ve lo dico. Per voi non vi preoccupate, poi ne parliamo. Sì. Però, Facina presto. sì. Mi rende già di là semplicemente l'indirizzo e la cioccolata di Torino. E non vi preoccupate, poi vi faccio sapere con precisione quando è pronta. Facciamo Appena arriva e poveri. Chi? Anzi, Don Felipe, date una mano a pigliare i sappi, va. A me? Sì, a tu. Io te ne sa. Andate. Non è cosa che mi conviene. Aiutate, per favore. Ma scusate, ma dottore esauriente. Io sono un buon anni, scusate, Gino. Oh, Giorgio, sapete solo in cosa. Grande. Oh! Ora già pure. Non le cose. Ma sai andare a niente più? Ma non mi piaccio. E dove dormi? Mamma mia. Avevo promesso che sono venuto. Benvenuto, buongiorno. Non Pasquale. Dite. Andiamo a fare un po' che contenuti. Per non ci stato. Potete No, tornare Pasqua. male. Oh, Pasqua, quella tutta sorrendo sta parlando di me. No, vero. Sono tutta sorridendo per quello che è stato fatto io. È tutta sorridendo una voce. Ad visto che offesa che si è fatta a Don Carluccio. All'uomo e via. E beh, io mica posso passare liscio. Carluccio. Oh, Pasqua, io qualcosa devo fare. Mettiamoci una pietra sopra. Pietra sopra. Oh, Pasqua, ma che se non ne parlavo? Che se parla la creatura? Voi mi avete dato la vostra parola. Carluccio, caccia fare, che mia figlia non ti vuole, caccia fai. Dì, sono a disposizione tua, ma caccia fai, mia figlia non ti vuole. Invece la gente, quella Carluccio è bravo, Carluccio è forte, è l'uomo fiero, ma quella niente. Ma scusate, la vostra figlia non lo vuole. Ma Carluccio? Lo vuole? E perché non può sposare lui a sto bordello? Pazziato, E cosa tu se no mi nascondo tutti, che? Nascondo con me? Tu a me? Certo. Falla mattina. Vicino a me, falla mattina. Certo. Ma tu hai visto? Ma Pasqua, ma voi l'avete visto? Voi tutti avete visto? Hanno visto! Tu hai visto? E parla, vattene! Ah, da voi! Ma io non ti dico niente perché tu non sei di Sorrento. Tu non sai con chi stai parlando. No, però me ne donnerà la faccia. Ma Pasqua, io da voi ho bisogno di una risposta da uomo. Oh Pasqua, che la figlia vostra, se non lo volevo matrimonio, e beh non veniva a casa mia, non mi faceva bagna coniugale. ma quella... E non mi faceva prendere impegni con gli amici miei, perché noi ero non potemmo scomparire come una bolla di sapone. E beh, Don Pasquale, oggi è lunedì, e vuol dire che se per tutto giovedì
La figlia vostra non è venuta a casa mia a firmare il contratto e a me cercare scusa per sanarmi male. E beh, vuol dire che avevi dovuto. Oh Pasquale, io vengo qua e va per dire che mi facciano un brutto carazziello. Scusate, signor uomo di ferro. Giovane, tu quando parlo come te all'uomo a più. A me? Ma pare che Don Pasquale è stato fin troppo chiaro. Allora, non me posso. Sentite a me, facete una bella cosa. Voi che siete l'uomo di ferro, l'uomo d'occasione. Anche perché si seguitate a dire carrozziere e no carrozziere. Può essere che siete trasfuti che capasare e veniate che capascassare. Beh, bello voglio! E se pure fosse! Ma non pensa che... Ma non pensi? Che stessa? Faccia a me, chi la risponde io stesso. Ma Pasquale, ma voi avete visto? Ma voi tutti quanti avete sentito? Abbiamo sentito, abbiamo capito, poi seduto. E battendo, spruffolo. Carogna! A me, carogna, spruffolo, state zitto. Vabbè, ma perché non tenga l'armatura? Ma chi la tenga? Vabbè, come c'è un rimma fa? Ci volessimo fare un modo della coppia. Non pazzia! E chi pazzi? L'hanno vista! Lui però l'ha sentito! Mi fa piacere, per la mia è caduta la mola. All'uomo di ferro è caduta la mola d'acciaio! Ma son... io l'ho pagato grandissimo. E se malauguratamente sta mola non era fragile, io faccio con che succede 40 anni. Non si sporca! Mamma mia! E chi è venuto da casa mia? Quattro con voi. Alzatevi. Ma se ne è giunto? Sì, se ne è giunto. Ma in mezzo a poco, tornerà da voi e ci guidano! Io non torni più. Oh, mi Valandrina così. E conosco pure. Non bene più, non basta che direi. Ah, non bene più? No. Ma si torna, o mi dà caucini? Bravo! Sì. Bravo, coraggioso, bravo. Ah, va bene, visto che avete questa bella forza, ma fate un piacere, andate nel deposito, accorciate tanto bella i sacchi, un copparata, in nel deposito. Ma se ci mai fatto sti Non vi preoccupate, andate. si compresi più. No, in dove deposito non sta, non va da povera là. Avete signore, mamma mia, deputati, so chiappo deputati. Ti faccio vedere le prossime elezioni a chiudere. Scusate. Buonasera. Salve. Voi siete il commerciante Pasquale Catone? Sì, signore. Chi siete? Io, meno male. Sto camminando stamattina, non ce la faccio più. Mi presento, sono il compare. Don Cesare. Compare chi? Felice lo Sciammucca. A proposito, voi avete un impiegato che si chiama Felice lo Sciammucca? Sì. Perché? Sono il suo compare. Compare? Sì, io vedete ieri sono stato a Napoli, a casa sua. Ho trovato una situazione drammatica, bruttissima. Quella povera donna piange dalla mattina alla sera disperata. Sì, perché è andata via e non vuole tornare più.
sua compassione. Vi prego, se non volesse più tornare a casa sua, vi prego di destinare una somma a questa povera donna, decurtandole lo suo stipendio, per favore. Ma scusate, ma chi è questa povera disgraziata? Chi è questa donna? È la moglie, donna Filomena, perché non vi ho detto che era ammogliata? Don Felice è sposato? No, meglio l'ho chiesto. È sposato? Non solo è sposato, c'ha anche 2 figli. Cicillo e Caterina. Cicillo e Caterina? Poverini, muoiono dalla fame. 2 figli? Lui dice che non tiene nessuno, fanno la mia metà. Vi prego, aiutatemi. Ma che aiuta? Io poco caccio! A chi non mi conviene? Io caccio licenza presso a chi? Sposato con 2 figli! Ma quando mai? Ovunque cerca lavoro, non c'è niente da fare. È normale perché non è la famiglia, sì. Ma sapete a me sto scherzando chi me l'ha fatto? Deputato Cardi, perché mi ha scritto la lettera di raccomandazione. Però io ci manda il figo secco e c'è manda che mandala a mare e vecchio, a così si impara. Ma tu dire un poco. Non è colpa del deputato, No, è sì. lui che si finge un bravo giovane. Ah sì? Poi non vi preoccupate, aspettate un attimo qua dentro, vi faccio vedere come lo tratto. Bene, Poi vi faccio vedere come si fa. cambia. Ma sì, vi faccio vedere come cambia. Non vi preoccupate. Ma poverino, sposato con 2 figli, Cicilla e Caterina. E si voleva sposare pure a Lisetta. Mamma mia, appena acchiappignazzi, no? Ti faccio vedere, Ignato, volevi pigliare tu, pigliatino, portati alla casa. Cicilla e Caterina. Pasquale, quando la luce che sta al figlio non ci pensi più. Meno male. Perché se lo ha dato soddisfazione. E l'aveva fatta te, l'ha fatta a Don Felice, tanto che l'impiegato lui. È la stessa cosa. Ma che ha fatto a Don Felice? Come che ha fatto? L'ha dato uno schiaffo. A Don Felice? Certo. Don Felice ha dato un bello schiaffo all'uomo fierro e pure una cauciata. Qual è stato Don Felice? Ma dove stai? Sì, l'ha già visto con gli occhi miei. Stavo intervenendo pure io e invece ha fatto primissimo e c'era lo schiaffo. Allora è uno sbruffone. È uno sbruffone, e tu me ne accorti, è uno sbruffone. E Don Felice è stato capace? Don Felice è un bruglione. Non è vero che te una debolezza! E lei sposata e te ne 2 figli, Cicilla e Caterina! E ci dai! Ma il tuo compare, Don Cesare, che mostra là dentro io! Ma ti faccio vedere come Non deputato, scusa! E si sarà imbrogliato pure, si già dice, si sarà imbrogliato! E chi le deputato si fa imbrogliare? La prima volta che un deputato si imbroglia, Ma ti faccio vedere come tratta Don Felice! Don Felice! Venite un attimo a qua, venite! Don Felice! Prenda o servizio, palazzo ma buono! No! Ma tu in diso! O servizio me lo vuole fare bene! Che sei? Don Felice non fa niente, venite a qua! Eccomi qua. Buongiorno! Don Felice, adesso a presto! Pugnate, lo questo cappello e gli vengono! No, come volete voi, a nulla che quando vestite per la dai, voi siete licenziato, tu subito, per la dai, no, sì, subito, per la dai, sicuro, subito. Io mi faccio subito. Me ne vado con Ignazi che mi dà 700 tirandesi e la cioccolata. Andiamo c'è Ignazi. Tanto, ma non è noi! Mi deve 700 lire ai somi! L'avete detto voi, ma l'avete fatto una capata. Scherzavo, mi c'è caduto tu, non mi piace! Ma avete scherzato? Scusate, ma come scherzato in doppio soldi tutti e due? Ma che siete fatti? Creatura? E vogliamo essere creature, va buono? Vogliamo essere creature, va buono? Intanto voi, pensate a che là di creatura? A che là di creatura? Ma parlate di creatura? Faccio capo e capo a tutto qua. Qua creatura! Scusa! Sono scemo! Ma pure scemo! Cicilla e Caterina! Cicilla e Caterina! Cicilla e Caterina! Non potevo riuscire a ridere! Non conosco Cicilla e Caterina! Cicilla
e Caterina cantavano nella vita. La canzone! Gna! La canzone! La canzone! Coscemist! Ne conoscete, la Ciccielle Catarina! La canzone! E Filomena! E Filomena! Filomena! Che è sta Filomena? Gna! Non conosce manche a Filomena! la conosci a Filomena, E giustamente non lo volete dire in giro, eh? Giarisce! Pizzoco! Pizzotto, Bifolco! bifolco, Putteggia! Abbiamo saputo tutto! tutto. Ma che ha saputo? Don Cesare ci ha detto tutto cosa! Don Cesare ha parlato. Ma chi caspita è Don Cesare? Gna! Che? Gna! Ma Chi sei è Don manicomio. Cesare? Chi è Don Cesare? O compare vostro! O Cumbanus. Vostro! O vita! E che ho E che ho detto sto compare? Io bene! Allora, io vado a chiamare! Vai, scappa la chiamata. E come faccio vedere chi è? O compare! Fa vedere chi è un O po'. conosce! Ma te la stima di cantina? Conosci, ma mi piace bastare. Ma che è su? Che mi sta facendo pure? È ricco! E tu cosa fai qua? Ma perché ti dico? Non ci fate caso, chi sei un amico mio, ma tu cosa fai qua? Chi stai gonfiato? Ma È vero. allora non mio vero che è scusato! Non c'è una mano! Ne ha fatte tante lui a me, ne ha fatte una volta gli aisti. Sei stato tu a questo così? Sì signore, Mannaggia. e la lettera che avete ricevuto l'ho mandata io, dettata da me e scritta da mio zio l'onorevole. Scusate, ma quale lettera? Voi siete parenti all'onorevole? Sì signore. Quale lettera? Quale lettera? E questa qua? Che ne faccio buttati? E non ci manca letta! leggete! Però ascolta, Ma perché siete parenti all'onorevole? Ma guardate, Buone buone! guardate se non scherzo un pochettino spinto, però ma quanto per prendere la linea l'ho bene. vabbè, non si fa così. Avete letto un po' di? Che da per questo vedremo una pizza! E faccio! Che scherzo ne faccio, Che sta? Che sta? Parla! Che state? Che è successo? Parla! Che è successo? Se non hanno le risposte ai telegrammi che ho scritto! Perché per sapere la verità ho scritto a Ravel e al deputato! Ma tanto la verità, che avete scritto? A Ravel dove lavoravate prima e al deputato! Non passa figura niente, ma Ravel, lo vedi? Mio passato impiegato felice Sciosciamocca, fatto servizio militare 3 anni. Ah, perché stiamo fatto servizio militare! Non esisteva la forza. Deputato, desiderio mio nipote fare uno scherzo, essendo amico del raccomandato. Perdoniamo insieme la gioventù. E poi per pazziamo, siete venuto a sfottrarmi. Scusate Don Pasquale, scusate. Vabbè, io tengo troppo rispetto di vostro nipote, di vostro zio. E vi perdono. Don Benito, voi continuerete a lavorare qua. Ma non ma possibile. come segretario però. Ma non segretario. No, fanno normali, ma come segretario, lontano da quella porta. E come promesso vi do 100 lire. Io avevo detto 1000 di nome. Prima, 100 lire. 100 di anni. Siamo pronti, ci fiamo? Sì. Facciamo mettere sulle... Sì. Poi ci andiamo tutti quanti a mangiare in campagna. E ci farete anche voi l'onore di partecipare a questo pranzo. Piacere. Andiamo. Voi avete pure a tua moglie e andiamo tutti quanti a mangiare. Va bene? Voi siete contenti? Siete contenti? Siamo tutti contenti. Perfetto. Sì, già. Papà, Acconsento a questo una Mio vero che state a Costantinopoli. La forza Atena. non è stato uno scherzo. È stato tutto uno scherzo. Però è stato proprio un bello scherzo. Sì, signora mia, è stato un bello scherzo. Pensavo che anche il pubblico la pensi così.
cognome, 3 moglieri, stava scritto in 2 giornali, una legge speciale face a ranna, sai perché? Perché l'uomo ne so poco, mentre la donna in abbondanza, me ne voglio fare una panzana di due amore di Carme, Carme, tu solo non mi basta, ma ce ne vogliono 3, Carme, Carme. Io sono che buona pasta, va contenta tutte e 3, cara me, io non faccio apposta e tu che stai a sapere, cara me, io tengo a capa tosta, tosta, tosta come che. Cara me, io non faccio apposta e tu che stai a sapere, cara me, io tengo a capa tosta, tosta, tosta come che, io tengo a capa tosta, tosta, tosta come che. Grazie, grazie.